Benvenuti al punto, qui a Tele Friuli, ospite molto conosciuto Marco Lenna, sindaco di Forte di Sopra. Benvenuto Marco. Buonasera e grazie di avermi invitato alla trasmissione. Ciao sindaco, allora intanto parlaci della situazione lì a Forte di Sopra, perché mi pare che tra maltempo una cosa e un'altra, però l'avete gestita abbastanza bene. Abbiamo gestito abbastanza bene la situazione, adesso veramente stiamo iniziando a fare la conta dei danni, visto che la neve è andata via praticamente da tutte le parti e oggettivamente siamo in una situazione veramente difficile perché ci sono danni ingenti a diverse strutture comunali, ma ci ha rassicurato un po' anche l'onorevole Vania Gava che ha sentito Curcio della Protezione Civile, sembra che abbia dato la possibilità all'assessore Riccardi di avere la disponibilità dei soldi per chi ha avuto problemi dalle nevicate, dalle emergenze, per ripristinare le strutture pubbliche. È un periodo difficile, come dicevi te, è stato per noi, come si suol dire, un periodo dove abbiamo messo massa muscolare addosso e adesso in partenza della parte estiva ci stiamo definendo per riuscire a partire in brevissimo, anzi partiremo già dal mese di maggio con tutta una serie di eventi del gusto in quota e in fondovalle. Ho visto che avete belle iniziative sulle erbe, per esempio, no? Ma sindaco. Allora, assolutamente sì, il nostro clou saranno i 2 weekend di giugno delle erbe, che sono l'ufficialità della partenza della stagione estiva, ma quest'anno abbiamo voluto sia anticipare sia posticiteremo la stagione Sì. estiva, riuscendo a inserire sempre di più le erbe, sia la conoscenza di esse, sia come applicarle con il giusto metodo nella cucina, quindi esaltando i sapori e anche la tradizione tipica fornese nostra, insomma. È una cosa che tu dicevi anche, mi ricordo la scorsa volta che ci siamo sentiti, e queste iniziative volevi anche per rilanciare un po' il turismo, anche l'economia di zona, insomma, no? Sì, assolutamente, è una fonte di richiamo importantissima. Poi sai bene che la mia amministrazione è un'amministrazione molto dinamica, molto attiva, no? E quindi non ci fermiamo solo alla parte enogastronomica, ma stiamo cercando tramite dei progetti europei a Ecco, portare. parla di bandi che ho letto, per esempio, sugli impianti di biomassa, è quella cosa molto, molto importante, sindaco. Sì, noi, come ti dicevo prima, vorremmo diventare un paese completamente a zero emissioni CO2. La nostra idea è quella di sviluppare la mobilità dolce, la mobilità sostenibile. Il turista che arriva da noi deve posizionare la macchina e non muoverla più per tutto il suo weekend, utilizzando mezzi pubblici che siano ecosostenibili. Uno di questi fattori principali per arrivare ad emissioni zero sono proprio le biomasse. Noi adesso attualmente abbiamo una centrale a biomassa che serve quasi la totalità degli alberghi e, e diciamo ha un'estensione di una rete di teleriscaldamento di quasi 3 km. Oggi stiamo pubblicando anche con il 110%, c'è la possibilità da parte dei privati di collegarsi a questa rete di teleriscaldamento a costo zero. E quindi è una bella cosa. Assolutamente sì, e ci rimette un po' anche riparo da quel costo esagerato che per noi è il gas di montagna o il gas di città, di Eni, dove ci vediamo sempre costretti purtroppo da una multinazionale a seguire il loro diktat anche dal punto di vista economico. Ecco, magari un suggerimento che tu avrai già pensato, magari parlare con la sottosegretaria Gava affinché intervenga, perché l'economia di montagna si basa anche su queste cose qui, no? Se voi pagate di più anche in certi periodi dell'anno dove sono molto difficili, cioè la neve arriva sempre, per esempio, sì, è un disincentivo per abitare in montagna, questo non va bene, insomma. No, assolutamente. Poi l'onorevole Gava è una persona molto sensibile all'ambiente e al tema della montagna, è molto legata alle Dolomiti e con lei abbiamo affrontato diversi temi anche sulla transizione ecologica. Appunto per quello ti dicevo che abbiamo presentato anche progetti europei che ci prevedono che la nostra diventi una comunità energetica. Abbiamo previsto degli investimenti sull'idroelettrico, ma soprattutto stiamo puntando adesso tra teleriscaldamento ed fonte ad idrogeno.
quindi stiamo portando avanti una bella idea importante, insomma. È una bella spinta. Senti, altri lavori che hai Sì, noi stiamo lavorando adesso in maniera abbastanza spinta sulla parte estiva per quanto riguarda il Gravity Park, per quanto riguarda le mountain bike e il downhill. Abbiamo fatto delle varianti al piano regolatore per inserire le servitù di pista proprio per le biciclette e abbiamo presentato adesso in sede di concertazione all'assessore Roberti due progetti importanti. Un progetto condiviso tra Forni di Sotto e Forni di Sopra e Sauris, che è il potenziamento delle piste ciclabili per avere uno sbocco verso il Veneto, quindi creare un asse viario Vienna, Tolmezzo, Tolmezzo Forni, Forni Cortina, importante. molto importante e molto interessante anche. Assolutamente sì, e poi sarebbe veramente una pista ciclabile che passerebbe veramente in mezzo al bosco, in mezzo alla natura e con terreni veramente incontaminati vicino al tagliamento che adesso è candidato come quale elemento di europeo Unione. Oserei dire a livello europeo più che anche nazionale, quindi bene, ovviamente. Sì, e l'ultimo progetto invece io ho notato una cosa, che abbiamo avuto un incremento dei posti letto, cioè un incremento della richiesta dei posti letto e adesso siamo già in discussione con la comunità di montagna, quindi con tutti, diciamo, la parte privata interessanti, reti di imprese e consorzi, per fare una strategia di marketing abbastanza importante. Da una parte le Dolomiti, che sono da Sappada fino da noi praticamente, la parte borderline verso il Veneto, e un'altra parte invece sarà il Monte Zoncolan, che è di per sé un massiccio centrale. Hai conosciuto in tutta la città. Conosciuto, e secondo me dovremmo iniziare a ragionare anche con l'assessore Bini su un'altra visione, oltre che l'incremento dei posti letto, la qualità dei posti letto. Oggi abbiamo visto che dobbiamo innalzare la qualità dei nostri posti letto, permettendo anche agli investitori sul territorio di poter fare delle ristrutturazioni importanti negli alberghi. Lavorando sotto costo girano soldi, girano economia, ma tecnicamente non hanno guadagni per poter stare dietro alle proprie strutture ricettive e quindi ammodernarle. Ecco, senti, parli di questo concorso Forni come tu lo vuoi, perché avete fatto una specie di cartello, no? Sì, sì. Era una cosa carina, cercata, studiata dall'assessore Saranzutti del mio comune e anche dall'assessore Martina Tonello del comune di Forni Sotto, in quanto abbiamo le scuole in comune, tra Forni Sopra e Forni Sotto. Sì, E e per cui conosci anche quella zona molto bene. esattamente, sì. Lì hanno praticamente studiato un progettino per i ragazzi, i quali gli hanno chiesto sia ai ragazzi delle medie sia ai ragazzi delle elementari come vorresti la tua Forni una volta finito il Covid, cosa ti aspetteresti, cosa vorresti? E i ragazzi hanno espresso alcune cose, alcuni desideri, no? E quindi è stato un momento anche bello, commovente, perché i ragazzi delle medie si sono spinti, la prima vincitrice ha voluto avere, cioè ha voluto per la scuola una stampante 3D, quindi iniziamo già ad andare avanti. Gli altri ragazzi invece hanno voluto avere una sorta di wild park nella zona sportiva per potersi sfogare, insomma, quindi dei giochi in legno. È Quindi. anche comprensibile perché dopo questa prigionia, tra virgolette, insomma, avevano anche bisogno di Sì, è dare. bello perché da una parte inculchi ai ragazzi, cerchi di fargli capire cosa vorresti te della tua Forni, una Forni più pulita, una Forni così, dall'altra parte li premi anche perché giustamente hanno espresso delle idee che saranno in futuro e quindi li premi dandogli quello che per loro, secondo me, secondo loro è una cosa Anche necessaria. perché mi pare che tu hai dato questo assioma, no? Ambiente, economia e turismo, che è un trittico molto interessante, anche che vede, si salvaguardare le tradizioni, ma anche vede al futuro, insomma, no? Per cui mi pare una cosa intelligente. È una cosa, secondo me, vincente. L'unica cosa, ti dico, perché sai, non tutte le ciambelle riescono col buco, abbiamo sempre un po' diciamo così, di fonte critica, no? Sulle cose. E molte volte vedono anche queste idee delle ciclabili, della mobilità lenta, come un deturpare la natura.
Però io ho sempre sostenuto che se tu la natura non porti la gente a vedere la natura diventa selvaggia e si impadronisce dei territori. Quindi la natura va fatta conoscere, vanno dato delle regole precise, ferree quando serve, ma bisogna portare la gente a conoscerle, questo è importante. Insomma. Bisogna avere paura. Senti, quindi dico, ho sentito parlare di questa comunità della carne dove state cercando di trovare, come si dice, la quadra, la soluzione, come siete, anche perché siete molto in comuni e ho visto anche che siete anche molti sindaci di un certo tipo, un certo livello, cioè volete un po' il bene della carne, è imperniata un po' sotto il mezzo, quasi sempre, no? Però adesso mi pare che c'è qualche variante, no? C'è Spada, siete voi che date una mano forte, siete no? Allora, tanti hanno visto questa, diciamo, impasse diciamo, di questi 3 mesi in cui 4 mesi non è ancora emerso il nome del presidente della comunità di montagna, anche se a dire la verità la struttura non è ferma, anzi sta continuando a lavorare con il consiglio uscente, chiaramente. Ma secondo me c'è un aspetto positivo in tutto questo, perché si torna un po' a parlare come si parlava con la vecchia politica. Mm. Ci sono quelle, non ci sono sì delle prove di forza, ma allo stesso tempo quando si capisce che il limite è arrivato a un certo punto, non ti permette di governare o hai una governabilità molto limitata, c'è stato anche, devo dirlo, dai due candidati, sia Brolo sia da parte di Daniele Aris, c'è stato un grande rispetto generale dell'Aula, perché riuscire a fare un passo indietro per dire va bene, se questa sintesi non porta a una larghissima maggioranza di condivisione e di operazione, siamo disposti a fare un passo indietro o comunque tornarci a sedere a un tavolo per dialogare. Secondo me queste cose sono molto importanti oggi, perché eravamo abituati troppo a una fredda politica dove c'era solo il conteggio del numero, no? Anche se per O dentro o fuori. o Invece dentro o fuori. fa crescere e fa anche, e dà una mano, una spinta anche entusiasmo anche, no? Perché diciamo la politica ha bisogno anche di questo. Ha bisogno di questo e ti devo essere sincero, ha bisogno anche di momenti, lasciami passare il francesismo, di incazzatura tra le Sì, persone, è evidente. perché sono quei momenti di frattura che dopo ti aiutano a ricompattare il sistema. E quindi secondo me tutte queste diatribe che ci sono state, tutti questi avvenimenti stanno riportando la politica piano piano a dei rapporti A civili, B seri, perché i rapporti che erano stati fatti prima o sotto banco, comunque lavorati in un certo modo, sono stati eliminati e sono stati messi al bando. Quindi adesso c'è più schiettezza anche nei rapporti tra le fasi politiche, questo è importante. Bene, questa chiacchierata mi è piaciuta molto, naturalmente io ti ringrazio per il tempo che hai dedicato, auguri a Forni di Sopra, auguri a tutta la comunità, e auguri a te sindaco, alla tua amministrazione e ai tuoi cittadini, insomma. Allora, grazie a te, intanto ti aspetto su a Forni quando hai voglia di venire, sei il mio ospite e ti ricordo sempre che Forni di Sopra è Dolomiti in tutti i sensi. Perfetto, allora viva Forni di Sopra, viva le Dolomiti in tutti i sensi. Ciao Marco. Ciao, grazie, ciao.